E' il Grinch? Non è il Grinch ma è Jim Carrey Ma è Jim Carrey, è vero, è vero, è vero, è vero E allora avete capito di chi stiamo parlando? Lui è Salvatore e interpreta... The Mask! Pssss, spumeggiante! E' il momento di fare il casino, C-A-S-I-N-O-O Mi dispiace, lo faccio! Guarda mamma, sono dimagrito! Togli di mezzo! Credo che voglia comunicare! Uuuuh, qualcuno provi a fermarmi! Ehi! Conciuto! Ehi! Convoi a dream! Ehi! Convoi a me! Ehi! Convoi a me! Convoi a me! Convoi a me! Grazie a The Mask che è fuggito via! E andiamo...